Buon pomeriggio a tutti appassionati di futsal e benvenuti alla sfida che apre il campionato sia per Merlo che per Palermo Calcio a 5. Un saluto qui dal Toccia Stadium da Gabriele Rispetta, il suo numero 10 fermati in maniera regolare. La può ripartire Sorrentino, alza l'urlo la Merlo, pallone al centro, la parata di Mesi che dice di no a maniscalco. Saviano verso tensione e deviazione involontaria di Madonia, fa una grande parata qui a dire di no al tiro di Musso, deviazione di schiena di Madonia che poi con calma trova Sorrentino, rimpallo favorevole, può andare Sorrentino di suola, ancora Sorrentino voleva tornare al gol in C1, ha ribattuto il suo sinistro. Musso non va al tiro, perde palla e attenzione allora, può ripartire la Merlo, Condori, ancora Condori al centro, doveva solo metterla dentro per fare il gol dell'ex Vincenzo Rizzuto, l'unico a difenderlo oltre ai ragazzi sul palo. Può andare Madonia, deviazione proprio di Moulet che indovina l'angolo giusto. Consiglio al centro, deviazione ancora Miranda, sempre lui, Bonanno davanti alla porta, incredibilmente sbaglia, riprende palla poi Condori con l'aiuto di Sorrentino. Madonia però, Consiglio al centro, Miranda, Bonanno, Gabriele Bonanno segna il numero 9, tutta in piedi la panchina del Palermo, sbaglia un gol facile, segna subito dopo Bonanno, meno senza utilità. Attenzione al Consiglio e può partire sempre in mezzo a tre, Romano al centro, Consiglio si lamenta il 17, poi Molinaro a andarsene, sbaglia però Sorrentino, poi il tiro però della Marretta che finisce ampiamente sul fondo, che mette a correre lì Biondo a destra, la giocata ancora Biondo, 2-0 Palermo, ha segnato Biondo, un gol pregevole del numero 21, tanto però gli deve ai Mesi. Nelle parti di Musso, Madonia chiama Musso col sinistro, doveva solo appoggiarla dentro Biondo e non prende fallo. Attenzione al Sorrentino, prova il tiro di Mesi e poi dopo la conclusione di Condori il pallone. Attenzione a Molinaro, Condori è libero al centro, non ci crede il capitano della Merlo. È prevista in questo sabato uggioso un po' di pioggia. Attenzione a Miranda, se ne va ancora Miranda, palo, il pallone era entrato, aveva fatto tutto da solo Miranda, ma attenzione ancora a Condori, Sorrentino, Mirko Sorrentino, gol mangiato, gol subito per il Palermo, trova il gol il capitano Mirko Sorrentino che quindi battezza anche in campionato. Attenzione a Romano, l'ho girata, il miracolo qui di Moulet, Bonanno, un'autostrada a disposizione, Miranda, stavolta arriva il tris, arriva la rete di Miranda che non sbaglia, autostrada per Bonanno che mette al centro, ricambia il favore ed è 3-1 Palermo. Attenzione ai Mesi che manda a correre Bonanno, 2 contro 2, Bonanno aspetta, Bonanno cala il bis, Bonanno, arriva anche la Griddi per Gabriele Bonanno, gare in esterna alla fin fine perché la vittoria contro i Teneri è stata in esterna. Attenzione per Consiglio, strattonato da Rizzuto, in quelle potrebbe essere il gol del 5-1 in favore del rosanero, un Toccia ospite ma di questi colori che si tingono anche di Samuele Musso. 5-1 esattamente raggiunta l'anno scorso. Attenzione poi qua Rizzuto, fermato dai Mesi, poi Mineo quasi stava per colpire il suo portiere. Attenzione ancora a Molinaro,
non è più rientrato Mario Molinaro, speriamo non ci sia nulla di grave per lui. E finisce qui, triplice fischio del duo Castello di Bono, finisce 5-1 in favore del Palermo. Un'ottima Merlo